Amiche e amici della Pallina Vulcanizzata, siete nuovamente collegati in diretta con la pista del Palalido di Valdagno, gara numero 4, che vede il debutto dei padroni di casa dell'Hockey Club Valdagno contro l'Hockey Sarzana. Buon giovedì mattina da Domenico Tomba e insieme con me Fausto Pozzan. Buonasera, buongiorno, buon pomeriggio. Ciao Fausto, qui Ciao. Ciao, alla quarta partita già cominciamo a scantinare qualcosa. Dicevamo padroni di casa che debuttano sul Parque Amico contro la temibile formazione del presidente Corona, il Sarzana delle meraviglie, che ha saputo qualificarsi molto bene. Il team di Vianna dirige l'incontro Luca Molli di Viareggio. Andiamo a vedere anche le formazioni, cominciando naturalmente dagli ospiti. Hockey Sarzana in tenuta bianconera con il 44 il portiere che comincerà, Raffaello Ciupi, nazionale. Giampiero Andreani con il 46, il 9 Carlo Vanello, il 54 Kevin Farina, il 77 Alessio Lavagetti, il 5 Santiago Marriche, il Cino, il 24 Lorenzo Angeletti, il 79 Mirko Tognacca, l'altro portiere con il 50 Edo Stefanucci, l'allenatore José Oscar Vianna. Risponde Valdagno con il numero 1, il secondo portiere Giulio Checchetto, il 2 Pietro Corsara, il 3 Tiago Sanchez, il 4 è Marco Tomba, il 5 Giuliano il Ciupe Marche Giuliani, il 6 Niccolò Crocco, il 7 Leonardo Di Qui Giovanni, l'8 Mattia Antoniazzi, il 9 Mattia Cocco, il 10 il portiere Giovanni Cunegatti, l'allenatore il signor Dario Rigo. Formazioni per il saluto al centro del campo. Diciamo l'incontro è diretto da Luca Molli di Viareggio, con la collaborazione di Alberto Fabris al tavolo. È il debutto della formazione di casa, sicuramente a farsi assegnare le finali ti dà una grande responsabilità. È importante rompere il ghiaccio per Valdagno, romperlo bene, al cospetto però di una formazione che hai fatto bene a ricordare, va assolutamente rispettata. Ma ne abbiamo parlato a microfoni spenti, sicuramente con Ciupi e il Cino, Angeletti, tutti i giocatori di grandissima esperienza. Andiamo anche a vedere come vorrà partire, come partiranno, se è corretto il quintetto che ci hanno dato sugli H2. Valdagno che parte con Sanchez, Crocco, Tomba e Di Qui Giovanni, da quello che vediamo, con Giovanni Gio Cunegatti in porta, alle prese con gli ultimi preparativi del suo assistente personale, tale Cunegatti Massimo. Genitore. Ci siamo fatti mandare un paio di curriculum sia di Dario Rigo che di Max Cunegatti. Se ne abbiamo bisogno li raccontiamo e finiamo la partita senza sì, è meglio commentare, perché stiamo parlando di storia di questa disciplina quando facciamo questi due nomi. Luca Molli a colloquio con Tiago Sanchez, qui caratteri diversi prendono fuoco facilmente, vediamo un po'. Diciamo Valdagno con la responsabilità di essere padrone di casa, e Sarzana che scende in campo ora. Allora, se faccio un paragone con le finali Under 23 dello scorso anno, noi col Braganza siamo partiti subito, proprio alle 9 di mattina, e forse è meglio rompere il ghiaccio, perché la tensione comunque si fa sentire. Se giochi le finali in casa hai qualche ambizione ed è normale. Vedremo come reagiranno i giocatori di Dario Rigo. Anche qui Mirko Tognacca stabilmente nella rosa della 1, il Cino Marriche, Angeletti e Lavagetti. Alessio Lavagetti che è il 77 toccapalla in questo momento. È cominciata Valdagno Sarzana, gara 4 di queste finali nazionali Under 23. Angeletti a gestire pallina dentro per Mirko Tognacca, poi Lavagetti, l'intercetto di Marco Tomba per Tiago Sanchez. Tomba prova la risposta di Ciupi, fa capire subito che portiere nazionale non a caso, tanto per gradire, insomma. Il 44 del Sarzana.
l'estremo difensore in maglia gialla, cresciuto al cospetto di un certo Riccardo Gnatta che lo ha aiutato a diventare quello che è. tanto Valdagno con Sanchez, ha a che fare con Tognacca, viene via Sanchez, trova Tomba giù, poi Crocco, Nicolò, Crocco di qui Giovanni con il 7, Valdagno che è partito ragionando, d'altra parte bisogna stare molta attenzione, prova a girarsi, Nico Crocco non trova specchio della porta, Tomba, botta di Tomba, la deviazione del Cino Manrique, si impenna lì, poi Marco Tomba la recupera, fa giocare Luca Molli in questo inizio di gara, prova a cercare l'assist forte dentro, è il Diablito qui, primo anno per lui, quest'anno a Valdagno per Thiago Sanchez, fallo di squadra. Primo richiamo di Luca Molli, Primo e ultimo da quello che abbiamo sentito da qui. sì, Angeletti. Tomba prova, retroporta, trova l'appoggio di Leo Di Qui Giovanni. Dominio territoriale di Valdagno in questo inizio di gara, però qui perde una palla. Un po' velenosa qui, senza ultimo uomo. Tognacca colpito duro, ma non fa male. Riparte Mirko. Prova la riconquista Sanchez. Poi Di Qui Giovanni. Ancora Tomba. Prova sul primo palo. Ciupi. Sigilla bene. Beh, il tema tattico è Valdagno a fare la partita, Sarzana a difendere basso, raccolta attorno al suo portiere che si fa trovare pronto e alla ricerca magari di qualche ripartenza. È come nel caso di qualche istante fa con Mirko Tognacca che ha recuperato una velenosissima pallina sulla tre quarti valdagnese. Tanto Marco Tomba giù per sempre Sanchez. Ancora Sanchez, prova l'assist, la riprende lui. Tomba prova la risposta ancora di Ciupi, centrale. Pressione alta di Valdagno che cerca il recupero palla immediato, appena conclusa l'azione d'attacco. Il Cino Manrique raddoppio su di lui. Ed è riuscito in quella circostanza, poi la riperde però. Può andare al tiro Tognacca, la finta, Crocco. La difende bene Valdagno. E adesso Sanchez, Di Qui Giovanni, la mette lui! L'apre Leo Di Qui Giovanni! Sull'assist arriva dritto, andiamo a rivedere. Apre le marcature Valdagno con Leonardo Di Qui Giovanni. Sanchez che lo pesca dritto. Si trova a tu per tu con Ciupi, anticipa il portiere. Gol propiziato da un'ottima tenuta difensiva di Valdagno. Il recupero palla immediato, la pressione a non lasciare ragionare i giocatori di Sarzana e subito il ribaltamento di fronte. Ok, di qualità per il momento. Tognacca sul passaggio di Lavagetti, dunque cambia intanto sempre Mirko Tognacca a portare pallina. Contrasto con Marco Tomba, gli porta via palla, Sanchez alza la testa, ancora Di Qui Giovanni, Tomba prova a metterla lì per Nico Crocco, di prima i gambali di Ciupi a dire di no, che richiama i suoi. Pressing altissimo di Valdagno, pressing altissimo di Valdagno e subito recupero palla, pochi secondi e subito la palla di nuovo a disposizione degli uomini di Dario Rigo. Ancora Sanchez, prova Sanchez, palla alta, la chiama alta Molli. Fischia il Viareggino, palla che ritorna nelle stecche, intanto grande attenzione Manrique, e il Cino ci pensa lui a tenere alta, a tenere sveglia la retroguardia valdagnese. Marco Tomba, pronto Cunegatti nella circostanza. poi Leo Di Qui Giovanni, ancora Sanchez, la classica manovra di Valdagno, il doppio passaggio con lo scatto a proporsi per ricevere il passaggio di ritorno. è già successo uno schema che poi si va a proporre sul palo lontano, la possibilità, ancora il Cino, Un brutto cliente per la difesa valdagnese. Vediamo.
Luca Molli un richiamo. Cino Manrique. Tognacca che si scusa con il direttore di gara, che non accetta proteste o accenni di proteste. Questa pare essere la direttiva. E con questi caratterini probabilmente... Attenzione lì, Cunegatti si distende. Sì, perché non l'ha vista partire, è stato bravo. Ancora Lavagetti. Sarzana ha reagito, forse se riesce a passare la prima linea di pressione sono dolori per Valdagno. Sempre per il Cino Manrique. E questa forse è la strategia. Poi Sanchez che accelera e fa ripartire i suoi, palla che torna. Sanchez ha cercato di Qui Giovanni, ha cercato il numero qui di Qui Giovanni. Sì, l'ha cercato sul secondo palo in precedenza. Angeletti qui lotta come un leone qui con Leonardo. Cino Manrique. Bello il pick and roll tra Manrique e Tognacca. Non si è Ancora Manrique, attenzione. La partita è viva perché Sarzana sta forse provando a trovare qualche contromisura alla prima pressione di Valdagno, e se ci riesce può andare in porta. Thiago Sanchez che va retro a porta, poi non trova sbocchi la manovra. Tentativo, l'assist su... Ritmi indemoniati comunque di Valdagno. Sta un po' sta spingendo la pressione. È avanti 1-0, 13:47, ancora da giocare il gol di Qui Giovanni. Cino Manrique, lo scarico impreciso. 5 secondi. Scadranno i 5 sulla pressione di Manrique. Primo time out, lo chiama Sarzana. 6 minuti e 25 dall'inizio della gara. Valdagno avanti 1-0. Adesso fuori Marco Tomba, dentro Giuliano Giuliani. Sì, per provare a tenere il ritmo alto. Comunque ha avuto un ottimo impatto con la partita Valdagno, ed è stata, ha fatto vedere quale sarebbe il suo tema tattico. Il recupero palla immediato, il possesso palla non sterile ma finalizzato subito alla verticalizzazione, a cercare la porta. Una pressione alta, la sta anche, devo dire, gestendo bene Luca Molli sui caratteri che tendono ad incendiarsi. Finora tutto assolutamente tranquillo, 1-1 a situazione falli. Beh, lo conosciamo, sicuramente è un arbitro che non tollera proteste. Comunque l'esperienza ce l'ha, e alla fine le letture regolamentari che fa sono quasi sempre condivisibili. Si torna in pista. Sono trascorsi 6 minuti e mezzo dall'inizio della gara. Valdagno avanti 1-0 grazie al gol realizzato da Leo Di Qui Giovanni sull'assist di Thiago Sanchez. Palla che torna nelle stecche rossonere. Manrique per Angeletti, ancora il Cino che adesso gioca da ultimo uomo. È buona questa trama di Sarzana. Un crocco per Sanchez, prova, non trova la porta. Thiago non trova la porta. Thiaguito Sanchez, primo anno per lui qui a Valdagno, quest'anno ha fatto vedere. Sarzana si schiera con il vertice basso a cercare la deviazione e trovare un gran pareggio. Gran gol di Mirko Tognacca sull'assist di Lavagetti. La deviazione nel set imprendibile lì. Stavo sottolineando il fatto che Sarzana aveva cambiato strategia, giocava con il vertice basso, 2 laterali e la punta, ha eseguito alla perfezione questo schema con il tiro da lontano, la deviazione di Tognacca. Attenzione qui, non fischia Molli. Tutto regolare, si continua a giocare. E qui di un non nulla non si chiudeva questa transizione 3 contro 2. Valdagno pare aver accusato il colpo del Angeletti. Angeletti, poi Manrique. Ancora Angeletti, prova ad accentrarsi. Thiago Sanchez che la riporta su per il Valdagno, con Ciuppe Giuliani dall'altra parte a far da ultimo. E attenzione qui, che gol! Ancora l'assist di
Tiago Sanchez per Di Qui Giovanni che si gira, perdonami, alla Tatarani e la caccia nel 7. O si gira e si volta, se vogliamo citare la Jalapas. Comunque la premiata ditta Sanchez Di Qui Giovanni confeziona un'altra rete, 2-1 Valdagno. 12 Santana aveva 20. trovato le contromisure con questo rombo col vertice basso in fase offensiva, intendo, ma subito l'accelerazione di Valdagno. Stiamo divertendo, 8 minuti di partita di alti contenuti tecnici. Ma soprattutto squadre che giocano un bel hockey da vedere, anche da commentare, devo dire, perché Sì, Santana ha trovato le contromisure alla pressione alta di Valdagno, perché nei primi minuti il recupero palla di Valdagno era stato qualcosa di veramente apprezzabilissimo. il pareggio, gran pareggio di Mircone Tognacca sull'assist di Lavagetti, forse il tentativo di tiro di Lavagetti di trovare la rete, ci ha messo la stecca a Mirko Tognacca e il pareggio poi ancora Sanchez per Di Qui Giovanni e il risultato fissato per ora sul 2-1, 11:24 da giocare. Sanchez per il Ciupe Giuliani, ancora Sanchez che prova la conclusione, la risposta di Ciupi, la palla per il Cino. Sarzana che ragiona con l'obiettivo di superare la prima pressione di Valdagno. Angeletti dietro per Mirko Tognacca, ancora Lavagetti, pronto un cambio lì da parte di José Vianna, ancora il Cino Manrique, Non è facile ne porta a andare, spasso un paio, non è facile giocare con giocatori che ti pressano veramente a tutto campo, però Sarzana sta trovando le posizioni per dentro Giampiero Andreani con il 46. per eludere la prima pressione. Attenzione, qui un assist al bacio del Ciupe Del Giuliani, Ciupe Giuliani per Leo Di Qui Giovanni, a buona sorte la difesa del Sarzana. Poi il Ciupe a stecca bassa la recupera sul tentativo di far ripartire i suoi da parte di Tognacca. Di Qui Giovanni. Valdagno sta ricominciando a ottenere frutti dalla sua pressione. Sarzana aveva trovato qualche contromisura, ma negli ultimi 2 possessi è stato veloce il recupero palla di Valdagno. Qui si mette in proprio Sanchez, gran numero e grande risposta di Ciupi. Spostone di Ciupi che legge bene l'idea del portoghese. Andreani in difficoltà sulla pressione di Sanchez e infatti alla fine la palla la riprendono i giocatori di Dario Rigo. Qui Giovanni per il Ciupe Giuliani, prova ad accelerare ancora Sanchez, dentro per Il grande miracolo di grande idea di attenzione, 3 contro 2, attenzione Tognacca, bella combinazione, è mancata solo la precisione nella tentativo di Andreani, attenzione Angeletti, può caricare la palla che esce finisce sulle tribune in del curva Palazzo, nord, scusate, in curva sud, riservata tradizionalmente agli ospiti qui al Palalido di Valdagno. curva ospiti, palla che può rientrare in campo. Si riempie particolarmente nei derby, in particolare con Trissino e Breganze, Bassano. anche Breganze. E l'anno prossimo ci sarà Breganze, vedremo. C'è sempre stata una bella presenza breganzese nei derby di A1, qualcosa che fa bene a tutti, al movimento e quant'altro. Torniamo in diretta a commentare questo incontro. Manrique. A 2 adesso, 2 dietro Sarzana. Sulla maglietta scritto Mauriche, io sull'H2 ho Manrique, da quello che so è Sì. Manrique, il Cino. Lo chiamo il Cino così non sbaglio. Angeletti prova ad accentrarsi. Prova a scatenare i tuoi potenti mezzi mediatici per risolvere l'arcano. Palla 2, Sì, dietro la porta. Dal regolamento si ferma il gioco. Tra palla 2, 8:36, Valdagno 2, Sarzana 1, partita bellissima per ora con Giuliano Giuliani, non ha trovato la porta. Non trova la porta e allora deve riposizionarsi
Sanchez che cerca la velocità. Chi è entrato con il 9? Cocco? Mattia Cocco, omonimo Di chi ha appena del giocatore appeso che i pattini al chiodo dopo una carriera ragguardevole. ex Valdagna, ex Breganza, ex Sandrigo. Attenzione, la botta e la risposta di Ciupi. Non ha fatto una piega con quel guanto di sinistro. Sanchez. Ancora Sanchez. Mattia Cocco lì lotta con Angeletti, Sanchez che tiene palla. È come si è liberato della palla Iuname sulla mezza trottola Sanchez dietro porta. Ciupe Giuliani, Eccola lì. Giuliano Giuliani, buona l'opportunità. Incomprensione. Non si capiscono qui il Ciupe. Adesso la palla è per Lavagetti, l'autore dell'assist per la rete del momentaneo pareggio. del momentaneo pareggio del Sarzana. Giuliano Giuliani la recupera a rifiattare Thiago Sanchez, dentro Pietro Crosara, ancora Giuliani. Mamma mia, si è messo in proprio, se n'è andato. Proprio ha dovuto superarsi Ciupi qui. Sì. Tanto c'è un altro cambio nel Sarzana. Sarzana Dentro vivo comunque, con il numero 9 Carlo Vanello. Angeletti perso palla. la recupera il Ciupe. Buon lavoro di Cocco. E qui c'è un assist al bacio, miracolo di... Ancora Ciupi, l'ha lasciata lì. è rimasta lì la pallina. Sì, l'ha lasciata alla visione del portiere per non rischiare il rigore, se ne stava approfittando, mi sembra, Mattia Cocco. Ci ha provato Cocco, poi è potuto intervenire Ciupi che sta facendo un ottimo lavoro in gabbia sarzanese. 6:38 da giocare in questo primo tempo tra Valdagno e Sarzana. Valdagno 2, Sarzana 1. La seconda partita del girone B. A seguire a 2 partite del girone A, la prima tra Monza e Viareggio al termine di questa e la successiva Breganza e Seregno, poi di nuovo girone B con il debutto del Pumas Viareggio, un bel scontro al vertice, teoricamente no? Con Giovinazzo e poi Correggio Sarzana, cioè la squadra che sta giocando adesso contro i padroni di casa. Risuona la sirena, Oseviana che spiega qualcosa ai suoi. Tianello, Lavagetti. Valdagno che, se non Andrea. sbaglio, Domenico, torna in campo domani alle 12 con il Giovinazzo. Domani sì, una sola partita per oggi. Anche Molli a spiegare qualcosa a Ciupi. Tutto pronto, fischia Luca Molli, riparte la pallina, riparte il cronometro, Lavagetti. Buon lavoro in disimpegno. È un brutto cliente avere il Ciupe lì che ti Sono marca. Angeletti. tutti e 4 alti. È entrato anche Antoniazzi nel Valdagno, giusto? Numero 2. No, Pietro Crosara. Crosara. Pietro Crosara. Lavagetti. Il lavoro di pressione dai suoi frutti. Mattia Cocco per Crosara. Ancora Cocco. Giuliani. Nicolo Crocco. Schiamano lo schema. Palla giù per Crosara che poi prova ad accentrarsi. Palla consegnata. Mattia Cocco ha cercato Nicolò Crocco dall'altra parte sul palo opposto, ma niente da fare. Ora Giuliano Giuliani. Crocco prova a metterla bassa. È attento Ciupi in questa circostanza. Cocco per il Ciupe. Non ha fischiato. Lavagetti. Non ha fischiato Molli sul contatto con Vanello. Attenzione Angeletti dall'altra parte, anche per Angeletti minutaggio importante. La risposta del Cune che concede il bis. 2 interventi consecutivi per Giovanni Cunegatti. Si fidano del loro compagno, del loro portiere, i giocatori di Vigo, Intanto Crosara, perché hanno proprio lasciato tirare. sembrava una palla morta quella lì.
Tanto Nico Crocco con 25 secondi per Valdagno per andare alla conclusione. Ancora Mattia Cocco. La va a chiudere proprio Andreani su Cocco. Ancora Mattia. Il blocco di Giuliani. Una buona idea lì, attenzione, Crocco. Accompagnato all'uscita. Davagetti che ferma Crosara sull'idea. Ha lavorato bene in fase difensiva Davagetti. Angeletti. Poi Cune. Giovanni Cunegatti, come si dice, per non saperne leggere né scrivere. Norino Wright a calcio in tribuna. Sì. Tanto c'è Sanchez pronto a rientrare, da quello che vediamo. Dario Rigo abbraccia Conserte. 4:15 alla fine di questo primo tempo. Valdagno avanti 2-1. Bella partita. Forse Rigo l'unico appunto è non essere riusciti a capitalizzare le numerose occasioni, dovrebbe essere soddisfatto dell'approccio alla gara, anche perché, ripeto, la prima partita è sempre insidiosa se non altro dal punto di vista psicologico. È sempre la più difficile in assoluto, questo lo sappiamo. Tanto Giuliano Giuliani, Lavagetti che la recupera, può anche andare alla conclusione. Mattia Cocco, Giuliani di prima su Nico Crocco. Fa tutto bene qui e poi la risposta di Ciupi. Fa tutto bene Valdagno, tutto di prima. Sì, un'ottima uscita dal primo accenno di pressione di Sarzana dall'inizio della partita. Meno di 4 al termine, Valdagno avanti 2-1. Rientra Thiago Sanchez. Tanto Ciupe Giuliani alle prese con Mirko Tognacca. Cocco, ancora Giuliani, scaricare la botta sulla imprecisa destra, un po' imprecisa. Tanto Tognacca e poi Vanello. Bella squadra il Sarzana comunque. Gioca in maniera estremamente dinamica, capace di cambiare molto rapidamente schema. Sì, si è adattata a tante situazioni. Attenzione intanto alla botta. Sì, c'era lì Tognacca appostato. Adesso Cocco sull'assist di Crosara. Tante rotazioni da parte anche di Vianna, il mister ha evidentemente elementi buoni, sì, per portarlo a fare, certo. Sì, una panchina lunga importante. Qui però la manina del Ciuppe Giuliani a portarsi via e portarsi in giro mezza difesa sarzanese. Poi bellissimo questo tocco tra stecche tra Tognacca e Giuliani. Sì. Questo è fair play, ragazzi. Sì, c'è rispetto, c'è stima. E qui un ottimo lavoro. E Crosara tu per tu con Ciupi. L'unico torto non aveva trovato la porta. Aveva trovato la porta. Allora Lavagetti in accelerazione. Se ne va. Un cambio di passo. Qui vediamo. Importante, ci sarà cartellino primo blu Crosara. Decretato da Luca Molli in questa partita. Cartellino blu per l'intervento su Lavagetti. Time out, l'ha chiamato Dario Rigo alla ripresa, tiro libero diretto per Sarzana. Andiamo a rivedere. L'aggancio c'è stato. Sì, l'aggancio. Cartellino blu. Non fa una piega Dario Rigo a spiegare come impostare la propria squadra, verosimilmente nel caso in cui Giovanni Cunegatti parasse il tiro libero. 2:26 ancora da giocare in questo primo tempo. Valdagno momentaneamente avanti 2-1, c'è punizione di prima alla ripresa dopo questo time out per Sarzana per il fallo di Crocco. Ai punti se Valdagno merita assolutamente il vantaggio, anzi dovrebbe essere un po' più largo. Sarzana si è affidato al suo portiere, però ha trovato anche delle contromisure per superare soprattutto la prima linea di pressione, che specie nei primi minuti è stato un fattore sicuramente che ha influenzato il match. Valdagno aveva bisogno probabilmente di entrare subito in temperatura con queste finali e il primo tempo ha confermato che lo può e lo sta facendo. Tognacca contro Cunegatti. La capacità di cambiare schema e modalità offensiva e difensiva di Sarzana è veramente molto buona. Attenzione, tutto pronto. Luca Molli. Tognacca contro Cunegatti.
Parte Tognacca, fuori, non ha trovato la porta. non trova la porta. 2 minuti di power play per Sarzana, attenzione però. Doppia parata. Sarzana, e adesso Sanchez. Vediamo che fa, vediamo se si mette in proprio o se sceglie il possesso, Per Mattia Cocco. Giuliani. La potenzialità per andarsene in giro con la palla questi giocatori ce l'hanno, però l'hanno persa. Attenzione Lavagetti. Cattivo controllo di Tognacca. Lavagetti l'aveva pescato con un assist bene. La fischia Molli. Vedremo se Sarzana proverà a raddoppiare sul portatore di palla per avere un'opportunità. A uomo fisso su Sanchez nella circostanza Vanello. Giuliani decide che la palla intanto se la tiene lui. Attenzione il Ciupe, prova ad andare la botta del Ciupe. E un'altra, sì. Qui è andato molto vicino, ci è mancato davvero poco la manona di Ciupi. Assolutamente. Vediamo adesso come costruisce questo 4 contro 3 la formazione rossonera ligure del presidente Corona. Ancora Lavagetti, sì, presidente Corona che è anche referente per il settore giovanile. Sì, responsabile nazionale del settore giovanile. Quindi non l'ho visto prima, ma quando gioca Sarzana è impossibile che non ci sia, perciò magari arriverà. lo saluteremo più tardi. Attenzione alla botta di Lavagetti, Sanchez che la recupera. Sì, fanno un muro Per Giuliani, prova a metterla in mezzo. Valdagno che non. Ormai ha superato indenne i 2 minuti di inferiorità. Cocco, poi Vanello. Prova la botta Vanello, la risposta di pronto a rientrare Cunegatti. Uno che conosci. Numero 4 Marco Tomba è pronto a portare ancora a 4 Non porta i blocchi Sarzana nella costruzione del 4 contro 3, preferisce rimanere largo a trapezio, come si suol dire. Esaurito il power play, fallo di squadra in favore di Valdagno, quindi Valdagno verosimilmente ha 20 secondi per portare il Marco Tomba era andato a dire però stavo andando in porta, va bene. 19 secondi Valdagno che ha passato indenne questo power play. Momento di difficoltà. Vediamo se tiene palla fino alla fine. Non pensa proprio, infatti. È il tentativo di Marco Tomba, ancora Ciupi a dire di no, finisce qui. Tutti a bere un tè caldo, anzi no, perché siamo a giugno. No, perché le temperature sono andate su, non è caldissimo come accennavi prima, è molto umida la situazione, quindi sì. No, la pista non è, questa volta non c'è stato particolare bisogno di asciugarla. È stata molto lavorata nella serata di ieri per averla in ottime condizioni per le partite di oggi. Dunque termina questo primo tempo con Valdagno avanti 2-1 sul Sarzana. Ci risentiamo tra circa 8 minuti, sempre in diretta qui dal Paladio di Valdagno. Domenico Tomba. A più tardi.
Ben ricollegati con il Palio di Valdagno, Domenico Tomba con Fausto Pozzan. Buongiorno Fausto. Buongiorno a te, ero a colloquio con Fabio Zambon che 2 anni fa qui fece la finale Under 19. Che ricordo bene, finì i rigori per il Pumas, con Thomas McKinney in porta. Bella squadra anche quella, molti sono in pista qui. Torniamo con la diretta, primo tempo 2-1 Valdagno, i gol di Qui Giovanni, il pareggio di Tognac e poi ancora di Qui Giovanni. Andiamo a vedere come ripartono le due formazioni. Sarzana con Lavagetti, Tognac, Cino Manrique e Angeletti, con Ciupi tra i pali, Valdagno con Giovanni Cunegatti, Tiago Sanchez. Avete visto che accelerazione Valdagno in partenza. Di Qui Giovanni, Nico Crocco, Marco Tomba. Tutti pronti a scattare sulla linea di metacampo, sembravano Dembélé sabato sera, spero di non urtare qualche suscettibilità. Vediamo intanto in diretta Lavagetti, l'autore dell'assist, eccolo qui, è la stesso tipo di azione che ha portato al pareggio, tiro da lontano di Lavagetti, la spizzata davanti di Tognac. Sanchez, Tomba. Si è ricominciato dallo stesso tema del primo tempo, Valdagno a pressare, a recuperare palla, a cercare in verticale la porta avversaria. Sarzana ha chiuso a protezione del proprio portiere e pronto a ripartire. Ancora Crocco, di Qui Giovanni, Cino Manrique in pressione, tiene palla il di Qui, viene via, ne fa fuori 2 retroporta, poi la mette lì. Ci prova Marco Tomba, gol. Non l'ha vista entrare il signor Molli e può essere che non sia entrata effettivamente. Da qui è difficile. Solo la tecnologia potrebbe aiutare in questi casi. Palla 2, niente di fatto, il risultato che rimane Valdagno 2, Sarzana 1. Mentre la situazione falli è invertita, Valdagno un fallo, Sarzana 2 falli di squadra dopo il primo tempo, questo la dice lunga. Sì, anche sulla correttezza mostrata dalle due squadre. Non c'è stato bisogno, le squadre si sono affrontate a viso aperto, ognuna con il proprio tema tattico, ognuno con la propria strategia di gioco, con la voglia di superarsi. Tanto il Tiago Sanchez, il diablito che viene via per lo scambio al centro con Nico Crocco, ancora Sanchez, di Qui Giovanni. Nico Crocco, grande azione questa, un bel blocco laterale, una delle armi di questo Valdagno ma anche di tante altre squadre. Prova una mano, ingaggio a 2 intanto, recupera palla Tognac per i propri colori. Ancora Lavagetti, 77, si mette in proprio Lavagetti. Fallo di squadra, probabilmente un blocco irregolare. E allora Tiago Sanchez, Marco Tomba prova a colpire, stoppata la sua conclusione al momento del tiro. Difende bene Sarzana. Manrique, ancora lui il Cino, con Nico Crocco a contrastarlo lì sulla linea di centrocampo. Mirko Tognac che riparte dalla sua metà. Trascorsi più di 2 minuti dall'inizio di questa ripresa. Intanto Manrique fa fuori, o ci prova perlomeno a far fuori Nico Crocco, deve ripartire da Lavagetti l'azione del Sarzana. L'alza e schiaccia, il tentativo di reattività di Giovanni Cunegatti e anche dei propri difensori. Qui recuperano palla però i giocatori di Vianna, ripartono veloci in contropiede. Sono chiusi i giocatori di Valdagno in ripiegamento difensivo. Di Qui Giovanni gestisce su Marco Tomba dall'altra parte, cambio di lato giù per il Tiago Sanchez. Ha tentato l'alza e schiaccia da dietro porta, attento Ciupi. Fermato dal Cino, il tentativo di uscire. Meno fluida la manovra di Valdagno in questi primi 3 minuti di ripresa. Marco Tomba. Angeletti. Infatti vediamo che Tognac si gira bene qui. Sarzana riesce a trovare linee di passaggio efficaci. Palla alta adesso per vie centrali. Marco Tomba chiude su Nico Crocco, si accentra
imprecisa la sua tentativo di conclusione. conclusione. Il Cino Manrique a mettere ordine nella difesa rossonera. Ancora il Cino che si fa tentare dal tiro pressato. Lavagetti gli avevo chiamato palla, l'avesse visto era una situazione obiettivamente pericolosa per Valdagno. Anche qui ci mette la stecca per buona sorte Tomba. Poi guarda la posizione di Evra, si mette un po' in proprio qui, scarica per Di qui Giovanni. Nico Crocco, Thiago Sanchez. Subito è scattato Tognac andare a recuperare palla, anzi Angeletti, scusate. Poi il Cino Manrique col fisico. Col pattino si è aiutato Marco Tomba per liberarsi dell'avversario. Tanto Sanchez tomba dentro per Di qui Giovanni, sembrava fatta. Sì. Ma si è difeso bene nella circostanza Ciupi. L'ennesima difesa ottima della propria porta del portiere sarzanese. Lo trattiene qui, sì. Duellano da terra qui, tentativo di lotta greco-romana tra Andreani e Tomba. Abbiamo visto sicuramente ottimi portieri sino a questo momento, praticamente tutte le squadre. Un po' in generale direi di sì, gli estremi difensori assolutamente protagonisti, come è giusto che sia anche nell'hockey quando sono preferenze offensive. Intanto la intercetta Sanchez che poi riparte. Ecco E poi il gol di qui Giovanni sul tiro di Sanchez. Ciupi non riesce a buttarla via, arriva il Di qui che fa 1-2-3, tripletta per lui. Primo gol di questo secondo tempo, arriva dopo circa 6 minuti. Ancora Leo Di qui Giovanni, Cino Manrique. Vediamo se Valdagno riesce ad allungare. Ci è andato vicino qui. È andato vicino, non trova la porta. Tomba Giuliani in mezzo a due. Bravo Cunegatti, perché c'era un ottimo assist per Tognac. Sta facendo fatica Sarzana adesso a tenere il ritmo di Valdagno. Questo terzo gol sembra sia come una specie di apriscatole per questa partita. Ma adesso andremo a vedere perché manca ancora un'era geologica alla fine. No, ma ho visto rientrare lentamente Tognac, secondo me stanno facendo fatica a tenere questi ritmi, quelli di Sarzana. E infatti Ciupe Giuliani, il tentativo, ancora Ciupi. E infatti hai visto un cambio. Ciupe contro Ciupi, anche qui. Cino Manrique, Tognac, Angeletti, ancora Tognac. Mirko deve gestire una gran quantità di palline, è un po' il perno della manovra del Sarzana. Giuliano Giuliani colpito dalla palla, è l'ha accusata, l'ha presa sul braccio. Infatti adesso credo uscirà. Esce dentro Antoniazzi. Time out chiesto da Bianna, mister della formazione ligure. 13:31 da giocare, 3 falli Sarzana, un fallo Valdagno, situazione reti 3 Valdagno, 1 Sarzana. Triplita di qui Giovanni. E di qui intanto c'è questo primo piano, ha accusato la botta e si deve fare un po' curare lì il braccio. Giuliano Giuliani. Spray. Miracoloso. Quello c'è. Dal Pola. Eccoli qua, si torna in pista. E diciamo prima Fausto sulla questione prima partita, sempre molto difficile dal punto di vista impatto psicologico sulla manifestazione in generale, quindi c'è anche da tener conto di quello.
Sai, questi sono appuntamenti che sicuramente vengono preparati, ci si lavora per tempo e non si vede l'ora di scendere in campo, di fare verificare l'assetto della squadra, se l'impostazione tattica è quella giusta. Valdagno secondo me ha lavorato bene, si vede una squadra che a tratti dà spettacolo, però mi è piaciuto che Sarzana. Per Cino Manrique, attenzione, c'è Andreani là davanti, lo scarico per Tognacca, poi Angeletti. Per il Cino, anticipo di... No, qui è bravo Angeletti a stecca lunga a difendere bene. Crocco forse poteva fare un'altra finta di passaggio. Poi Manrique in anticipo sul cambio di mano di Marco Tomba. E allora di qui Giovanni che incrocia il passo, supera la metà campo sarzanese. Scarica per Tomba, ancora Crocco. E ancora il di qui. Antoniazzi, Tomba, su gira pallina Valdagno a chiamare un po' fuori Sarzana. Di qui Giovanni ancora sul tre quarti. Centra i gambali qui, palla che resta nelle stecche del Valdagno con Crocco, poi Tomba che prova un po' lo spazio. C'era una pallina che era rimasta lì, la manca Antoniazzi. Cambio intanto, rientra Giuliani, esce Tomba. Fuori Marco Tomba, dentro Ciupe Giuliani. Pochi cambi invece tra le fila di Sarzana in questo secondo tempo. Ancora il Cino Manrique per Mirko Tognacca, ripeto, il riferimento in campo per questa formazione rossonera. Angeletti. Andreani, il 46, buon minutaggio anche per questo 46. Ciupe Giuliani prova ad andare giù, la mette lì, ma il più lesto di tutti è Mirko Tognacca che poi si libera in bello stile, si libera di due tentativi valdagnesi di recupero palla. Manrique si è messo in proprio, nell'ultima conclusione non ha trovato la porta, ma buona l'iniziativa del numero 5 rossonero. Del Cino. Tanto Valdagno che ricomincia a tessere con di qui Giovanni, Giuliani, ancora il di qui, arriva solo a tre quarti, di qui Giovanni, la mette lì per Nico Crocco. Ciupi. Ottimo il taglio di Crocco e ottimo anche l'assist di qui Giovanni. La conclusione non particolarmente convinta secondo me, era un'ottima opportunità. Poi Ciupe Giuliani prova a ripartire lui. C'è il cambio, rientrato Thiago Sanchez, eccolo qua, cerca Lazze, schiaccia basso, si stende bene Ciupi a dire di no. È bella parata questa. 10 minuti al termine. Tanto ancora il Ciupe Giuliani per Antoniazzi, poi potenziale 2 contro 1. Sono rientrati bene i giocatori di Dario Rigo. Andreani impreciso, ottima condizione fisica. impreciso su Angeletti. Ottima condizione fisica, hanno lavorato bene anche dal punto di vista atletico, altrimenti non si fanno questi recuperi. Tanto Thiago Sanchez di forza qui riparte, spinge i suoi. La figlia di tiro è qui. Giuliani cercava Antoniazzi. Ancora Antoniazzi sul Cino Manrique. Attenzione. Ecco i cambi in casa Sarzana. Rientra Lavagetti. Poi Antoniazzi, lo scarico su Sanchez con calma, il diablito per il Ciupe. Dietro la schiena il passaggio. Prova a metterla di precisione Sanchez. Si era liberato al tiro con una semitrottola. La palla 2.
il fischio di Luca Molli. Ancora di qui Giovanni, scusate, Ciupa e Giuliani, attenzione, potenziale 3 contro 2 Lavagetti, vediamo cosa pensa al tiro Lavagetti, Deviato. deviazione Toniazzi, modalità difesa, poi Sanchez per il Ciupe, In surplus. e ancora adesso Sanchez, cambio di passo incredibile qui del Pick and roll eseguito alla perfezione dai giocatori di Dario Rigo. tanto attenzione la ripartenza al Cino Manrique, la botta di Manrique, il Ciupe per Thiago Sanchez, il tunnel, È mancato solo il gol, ma è stata una bella azione azione fantastica. questa. E anche questa ripartenza però molto apprezzabile. Parata Ancora di... risposta alla parata È di stata- Cunegatti. Bella partita, le squadre si sono aperte. Qui vediamo. Signor Molli, vediamo che fa. O è blu o è giallo per simulazione. Cartellino blu su Beh, il contatto c'è. Vanello, vediamo se possiamo rivederlo. Non trova la pallina, Vanello è andato a cercare palla dall'altra parte. Io ho avuto la sensazione che Molli guardasse per un attimo prima il giocatore di Valdagno per magari ipotizzare una simulazione, invece no, guardato, è andato dritto per la sua strada. Vediamo se il dettaglio del replay. Potrebbe Eccolo essere qua, interessante, guardiamo. quindi non riesce a trovare la palla e poi con la stecca fa andare giù, No, il fallo stava c'era. andando verso la porta, quindi A volte gli arbitri puniscono l'eccesso di chi sente il contatto e decide nella caduta e vanno a sanzionare la simulazione, anche se poi magari il fallo c'è davvero. In questo caso invece è ineccepibile la decisione del direttore di gara. 7:39 da giocare qui al Pallalido, Valdagno 3, Sarzano 1. Alla ripresa sarà tiro libero diretto per provare ad allungarla in casa Valdagno. Vediamo chi se ne incarica. Luca Molli in versione uomo delle pulizie. Tanto maglietta gialla come la nostra di servizio. Sì, Che effettivamente. bellissima sta cosa, primo piano per Luca Molli, Sì. con Raffaello Ciupi che ringrazia. – 7:39 Giuliani contro Ciupi per allungare il punteggio a favore dei propri colori. Tutto pronto, Giuliani, il Ciupe contro Ciupi. È il numero del Ciupe. Ottima esecuzione, guardato il portiere fino all'ultimo momento alla ricerca dello spazio per infilare la palla a rasoterra. Poi sotto le gambe andiamo a rivedere, grande esecuzione, eccolo qua. Un paio di ganci, poi sotto lì, ben giocata. Nulla da fare. Valdagno che passa 4-1 qui al Pallalido, la punizione di prima di Giuliano Giuliani. A 7:25 da giocare. Lavagetti, poi Angeletti giù per Tognacca, largo per il Cino Manrique. Nico Crocco, il contrasto su Lavagetti che cerca l'assist dentro, poi una pallina che rimane lì, l'appoggio di Antoniazzi impreciso, il Cino Manrique, Lavagetti può andare, l'alza e schiaccia di Lavagetti. Bel gol. Gran bel gol del numero 77 rossonero. Bel gol. Grande rete, ottima realizzazione, un bel numero. Ottima tecnica individuale. Si mette in proprio e la caccia dentro Il signor Molli fa giocare. Alessio Lavagetti. Sanchez, vediamo che se la chiude subito. No, non trova la porta.
Volevano il doppio tocco i giocatori di Sarzana, invece il signor Molli non ha ravvisato irregolarità. Attenzione, qui una deviazione. La manona di Cunegatti. Ciupe Giuliani all'ultimo momento è bloccato al momento del tiro, e qui dico la verità, voglio rivedere il replay perché vederla, Fallo di squadra per Guadagno. bisognava essere lì. Adesso si ride anche in pista, vabbè, va bene. Sta spiegando la sua decisione il signor Luca Molli. Ha fermato il gioco. Qui c'è un contatto poco lecito, ne ha fatto le spese il portiere sarzanese. È passato di lì. Chi è? Luca Antoniazzi? Mattia Antoniazzi. Mattia Antoniazzi, scusa. Punizione Valdagno, Ciupe Sanchez sulla palla. Dietro porta Antoniazzi, sulla destra Crocco. Vediamo se c'è uno schema. Lo schema c'è, ma Non trova la porta. c'è il tiro. Il Cino Manrique. E qui l'eccesso di alza e schiaccia da parte di Sarzana. Avrebbero fatto meglio a cercare una conclusione più semplice, erano davanti al portiere. Tanto Giuliano Giuliani, ma lui si mette porta su pallina con la collaborazione di questo numero 3, Thiago Sanchez. Attenzione alla palla, adesso Ciupi, Antoniazzi, Spazza via tutto il portiere ligure. E qui Sanchez 1 contro 3, tra poco gli riusciva. è andata quasi bene, un controllo impossibile. C'è un Il cambio blocco di pronto. Lavagetti e il blocco irregolare, giustamente c'è contatto fisico, non si può. Per regolamento il blocco è ammesso a 50 cm dall'avversario. E qui devo dire la verità, la direzione finora, direzione di gara impeccabile in tutte le decisioni, per quanto, ripeto, la nostra idea di commentare la direzione di gara è assolutamente lontana. Tanto Sanchez, Grande tiro e grande risposta di Ciupi. la risposta di Ciupi col casco. Lavagetti intanto che accelera. Fallo di squadra. Situazione falli, 3 Valdagno, 5 Sarzana. Intanto ancora in accelerazione Sanchez. Qui Ciupi stava per combinare un pasticcio, vediamo la decisione. A 2. A 2. Se fischia rigore non c'è nulla da dire. Non l'ha fischiato. Palla 2. Il Cino contro Thiago Sanchez. Tognacca Angeletti. Poi Nico Crocco prova ad andare via, alla fine Mattia Cocco, Thiago Sanchez. L'unico neo nella prestazione di Valdagno è il fatto che a 4 minuti dal termine la partita non è ancora chiusa per i volumi di gioco espresso. Ma l'importante era appunto rompere il ghiaccio e magari poi ci si rilassa, si gioca meglio alle prossime partite. Tanto attenzione ancora Tognacca per Lavagetti. Angeletti prova ad accentrarsi, si fa tentare dal tiro, lo scarico sul Cino che la porta giù. Mattia Cocco, brutto cliente qui per Mattia, questo numero 5 rossonero. Angeletti, la botta di Angeletti, Non trova la porta. fuori bersaglio. Tognacca, una buona idea per Angeletti, palla che sarà valdagnese. Thiago Sanchez, Ciupe, Giuliani,
Prova ad accentrarsi Giuliani, palla che non passa di tanto sopra la traversa di Ciupi. Bello Ciupi, intanto Manrique si rinnova il duello con Mattia Cocco. Toniacca ancora la risposta. Avevamo visto Giuliani in versione battitore baseball. Intanto potenziale, no, non c'è 2 contro 1, grande risposta ancora di Raffaello. Si è sdraiato. Mattia Cocco, ancora lui. Le squadre si stanno aprendo in questo finale, ci sono spazi. Poi Nico Crocco che gestisce per Sanchez, prova ad andare lui. Poi ancora Cocco. E adesso Valdagno cerca di tenere il possesso, anche se Giuliani perde subito palla. Vediamo un po'. Angeletti. Ultimi 2 giri di lancette. Toniacca cerca l'alza e schiaccia. Lo stop di petto non si può. Time out chiamato da José Viana, vuole gestire questo minuto e 55 che manca alla fine. Immagino che Dario Rigo dirà ai suoi di tenere anche palla, di fare possessi lunghi, perché comunque è vero, 2 gol di vantaggio sono un buon viatico, ma non bisogna mai scherzare in questo sport. Non bastano mai i gol. Comunque Luca Molli che va a pulire la pista. È una chicca. No, un personale grazie al direttore di gara che si assume anche questo onere che potrebbe essere tranquillamente gestito da altri, da qualcuno dei nostri volontari. Tuttavia è da considerare la valutazione, l'occhio. Riprende intanto il gioco, comincia a rotolare ancora la pallina. 1,50. C'è Di Qui Giovanni in possesso, un Di Qui Giovanni autore di 3 delle 4 reti del Valdagno. Sanchez si mette in proprio il Diablito, Taglia a fette tutta la difesa ligure, affonda nella difesa del Sarzana, fa manita per il Valdagno e il Diablito Thiago Sanchez. 1,41. Va a tabellino anche lui. Ancora Toniacca per Angeletti. Sanchez che riparte col Di Qui, potenziale 3 contro 2. Poi va giù, tutto regolare, si continua a giocare. Toniacca per Vanello. Sanchez sta apposta avanti, Incredibile, riceve l'assist da Di Qui Giovanni. Vediamo. Guardate da Molli non fischia, a terra Sanchez, adesso sì, blu in arrivo per Di Qui Giovanni. cartellino blu per Di Qui Giovanni, 57 secondi. Ha tentato di professare la sua innocenza, ma irremovibile il direttore di gara. Non gli ho mai visto revocare un Ha cartellino. fatto bene a non protestare, anche perché Non gli ho mai visto revocare un cartellino da quando lo conosco. Cosa più unica che rara. la Vaggetti contro Cunegatti. Per provare ad accorciare Sarzana. Vediamo. Si va a pulire la pista. Adesso si sta bagnando. Il primo tempo non è mai successo, un motivo molto semplice, non cadevano.
questo secondo tempo c'è stata qualche scivolata a terra di troppo e quindi con il sudore è normale bagnare la pista. Tanto c'è un nervoso Massimo Cunegatti, Partita sostanzialmente corretta, va a prendersi una boccata d'aria. al di là delle decisioni arbitrali che comunque ci stanno, come è giustamente rilevato. Ma finora Rigo e Molli che confabulano lì sulla pista e anche bene, ultimi 57 secondi e 9 decimi di partita. Lavagetti contro Cunegatti. Parte Lavagetti, la botta di Lavagetti, la risposta del Cune. Power play, nel primo tempo Sarzana non è riuscita a sfruttarlo, vedremo cosa succederà qui. Cino Manrique, Lavagetti Aveva la suoi possibilità passi. di entrare ma ci ha ripensato. Poi Cino Manrique tenta la Primo conclusione. controllo, palla persa, riparte Vallani. Sanchez, ancora lui, sì. scatenato qui. Sanchez, incredibile! Che numero del Tiago! La finta su Ciupi, la mette sul primo palo. Valdagno che segna in inferiorità numerica. 26 secondi ancora da giocare. Succede, ma quando il gol è di questa qualità bisogna sicuramente applaudire. Tazzana che già ricomincia per questi ultimi 18 secondi. Vanello, L'intenzione era quella di Manrique. accorciare nel punteggio, invece Valdagno allungato. Tognaca, la palla larga, ha Finisce provato qua. Lavagetti, 5 secondi. 6-2. Vediamo cosa fa il Tiago, tiene pallina Tiago Sanchez, fa finire la partita e dunque Valdagno si aggiudica il primo match E si sblocca all'esordio. Prestazione convincente quella di Valdagno, mi è piaciuto comunque anche Sarzana, può dire la sua in questo torneo. Andiamo a riassumere le reti. Nel primo tempo di Qui Giovanni, poi il pareggio di Tognaca e ancora di Qui Giovanni per il 2-1 del primo tempo. Nel secondo tempo 14:38 da giocare, ancora di Qui Giovanni per la tripletta, poi Ciupe Giuliani a 7